Ha bevuto stasera, deve dire così, ma ha bevuto stasera. Grazie, non c'è. Lo dirò forte, questa sera non c'è, non ha recitato, non questa sera, da molto tempo, dalle 950 repriche, il maestro Albertazzi non sta recitando Adriano, è Adriano. Voglio una vita spericolata, poi... Come Steve McQueen, eccolo là Steve McQueen. Ma noi sarebbero Steve McQueen uguale. Voi non lo sapete che avete qui Steve McQueen. Hai capito Steve, come? Come ti sei? Bene, sono contento, non sono stanco per niente, potrei fare un'altra ma me la risparmio. Come stai? Vi dico soltanto un sonetto di Shakespeare brevissimo, questo è bello perché un sonetto non è né breve né lungo, sono 14 versi sempre comunque, quindi vi dirò un breve sonetto, direi che lui diceva un ignorante perché non sa che un sonetto c'è solo 14 versi sempre, va bene. Quando, Shakespeare, quando più le palpebre chiudo, allora gli occhi all'altra vista s'aprono. Durante il giorno videro le cose del giorno, ora se dormo in sogno, essi vedono te, ombra amata, che rischiare il buio, luce della notte, fiaccola del mattino. Che splendore saresti nella ciecante luce del giorno, sei già ora ombra, le altre ombre rischiari. Ogni giorno sarà notte senza te, ed ogni notte luminosa sarà, se tu in sogno verrai da me. Grazie. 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 Fa bene l'ubriaco. appena dici che è di un attore che fa bene l'ubriaco vuol dire che è un attore mediocre eh sì sì non devi dire fa bene l'ubriaco devi dire ma è ubriaco proprio ha bevuto stasera devi dire così ha bevuto stasera grazie non c'è lo dirò forte questa sera non c'è non ha recitato non questa sera da molto tempo dalle 950 repliche il maestro Albertazzi non sta recitando Adriano è Adriano voglio una vita spericolata poi aspetta voglio una vita spericolata poi come Stil McQueen eccolo là Stil McQueen ma noi sarei Stil McQueen uguale voi non lo sapete che avete qui Stil McQueen hai capito Steve come how are you very fine fine bene sono contento non sono stanco per niente e potrei fare un'altra ma me la risparmio vi dico soltanto vi dico soltanto una vi dico un sonetto di Scespi brevissimo bello questo è bello perché un sonetto non è né breve né lungo sono 14 versi sempre comunque quindi vi dirò un breve sonetto o dire quello che dice è un ignorante perché non sa che un sonetto c'è solo 14 versi va bene quando Scespire quando più le palpebre chiudo allora gli occhi all'altra vista s'aprono durante il giorno videro le cose del giorno ora se dormo in sogno essi vedono te ombra amata che rischiare il buio luce della notte fiaccola del mattino che splendore saresti nell'accecante luce del giorno si